Merda! Benvenuti negli studi del backstage del concerto del Piccati Club of Non Lo So Ecco qui Dai, dai, dai Cosa vuoi so? Non so, cosa penserei di questa ratta? Io stai spaccando i suoi bambini Non l'hai mangiato? Non l'hai mangiato Non cazzo, non cazzo Eh, niente, adesso andiamo a fare fiore di merda Poi... Alla danza andiamo a fare Dai, buono! Mi da sapere di... Ma è la come se E' la come si Lo sonate Mi da sapere di... Lo sonate E' la come si Grazie a tutti. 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 tra... a tutti. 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 a tutti.